guarda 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 che gatto re è un re è un re che caga nel bidet povero romeo si si è fiero è una spinge guarda guarda che tigre romeino romeino mamma mia quanto è bello romeo guarda quanto è bello romeo romeino nel sale pesce fresco è un pesce fresco un pesciolino un gatto pesciolino romeino ora che angioletto guarda quanto è bello romeino romeino guarda quanto è bello peccato che c'è i riflessi del sole che non si vede non si vede quanto è bello